5, 4, 3, 2, 1. Chi piace di ritrovarci ogni sera in Disapiantoni non ta via stella. Stasera in Disapiantoni come arrange e Magiuga, e mon parà. ma soprattutto Ianti, c'è Muda Canta! Due belli squadri stasera che sono venuti a giocare con noi. Tema squadra di Rossi, in cui Jérémy, Claire e Henri che rappresentano la squadra Chrono. Chi giocheranno stasera? Contro i Durchini, a squadra zia e nipoti. Con Laurent, Hugo e Cristina. E tagliuga stasera sotto lo sguardo di qui da chi sta sempre a radio, Mariangela Geronimi. Allora, adieu sempre a Reggio. E quando non adieu mica a Reggio, non adieu manco d'urto. A squadra Chrono, mi pare che avete un bel progetto e una bella iniziativa. Di più che un progetto, di una intrapresa che facciamo agronometria di tutto ciò che è avvenimento sportivo in Corsica e da voi Borgo lavoriamo con tutto il continente francese e in Sardegna. Ecco. Sarà chaque manetti puri, bravi. E a squadra di zia e di nipoti, una piccola parola. Allora, Una, sì. giusto una. Sì, i miei parenti, dunque, zia e i due nipoti, cugini, dunque, siamo venuti per passare una bella stonda e giocare insieme. Hai capito tutto. Va, finite i chiacchiere oggi deli, dunque giochiamo, no? Giochiamo subito a raffica. A raffica veramente lo scopo di questa prima prova che di rispondere il più presto possibile a 5 domande più o meno facili. Rispondete bene, 10 punti, rispondete male, un perdite in onda. Allora vi domando di mettere in mano in tuo vunzo, di aprire la rete e di ascoltare la prima domanda. Come si chiama su vigattedo assai vino che si mangia crudo? Fitone, je sais pas. Ah, hai inteso qualcosa? Fitone? Risposta buona, brava. Fitonu, chi da noi in Corsica Sutana non ce n'è mica. Allez, sempre una vlachina in tale No, non dico mica non è mica, non dico non è mica. Il y a toujours des sous-entendus, en vrai. Continuiamo. In un 1940, in che città di Francia si installa il governo di Pétain? Vichy. Eratinate voi? Risposta buona, bravi. Allora, sta gida lasciato un nome al governo ilebica. Il governo di Vichy che compie per fare pshit. Voilà, c'est strutto. Continuiamo. Chi è il cognome di un violo di Napoleon? L'Aiglon. Di sicuro, risposta buona. Oh, e Che conoscete? Da che serie americana di avvini degli anni 60, l'eroe David Vincent combatte gli extraterrestri? Les envahisseurs. Les envahisseurs. Les envahisseurs? Attends. Chi è che ha picciato il primo? Siete voi? Tutte e due insieme. Siete i rossi, avete picciato i primi e mi dite? Les envahisseurs. Risposta buona, bravi! ces êtres étranges venus d'une autre galaxie. Hein? A quoi le riconoscete? Ouais. Abbiamo detto giustichido. Oh, vabbè, o mio è bedu dritto. Ultima domanda di Saraffiga. Chi canto si vaci sotto la finestra di una persona di quale siete innamorati? Serenata. E risposta buona! Ti ma per pronto? L'hai già cantata ad una serenata? Come, ce ne ricordi più? A Fontana di Londa mi parlava Bettu Bettu, oh la mia gara mariage, fu così la mia gulomba, che il nostro amore è spento. Eccola! Così la mia colomba.
Da canto un serenato non si ricorda manca più. no. Allora, dopo questa raffica, i turchini, avete 40 punti, bravi. Ma sono in testi i rossi, con 60 punti. Giochiamo subito a Varavia. A Varavia, veramente, una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Mariangela va dare 3 proposte. Avete 20 secondi per rispondere e se voi rispondete bene, vi pigliate 20 punti, ma se voi rispondete male, regalate 20 punti all'altra squadra. Rammentando che c'è possibilità, casomai non siete mica sicuro, di domandare l'aiuto di un giocare in pubblico. Solo una volta, eh? Avete capito? Allora, principiamo qui i turchini. Come si chiama un vecchio castagno? Allora, un vecchio castagno si chiama un caone, un castagnone o un riccione. Faites bel caso, eh? Caone. Un castagnone. Caone. Avete una risposta? C'est pas Castagnone, Caone. C'est Caone. Avete la possibilità di buscare un giocare in pubblico, eh? Sicuro. Caone. Il nipote, ascoltate o no? Aie, ascoltiamo. Pour une fois. Enfin, una volta. Fa una volta. Ja voce di radio. Eh ben, è molto buona, risposta buona, bravi. Tocca a voi. Chi ha cambiato in Francia in 1564 con l'Edit de Roussillon? Allora, l'Edit de Roussillon. Il francese è una lingua ufficiale. Parigi diventa la capitale della Francia. L'annata principia il 1° di gennaio. Depuis 1564, qu'est-ce que l'édit de Roussillon a-t-il changé en France? Le français en est devenu la langue officielle. Paris est devenu capitale où l'année commence le 1er janvier. Di sa lingua francese, no? O primo. Vi potete aiutare ad un joker Gli casomai. fate aiutato un giocare, Casomai, non siete E mica poi, sicuri. chi siete nel pubblico, se volete guadagnare un regalo dato da uno dei nostri partenari, fatevi conoscere, se poi conoscete la risposta. Je sais pas du tout. In pubblico non ce n'è che sa. In cui l'édit de Roussillon. Bon, non siete mica proposti. Ma mi pare che il primo è la lingua francese ufficiale. Vi proponete sta fare? La langue française. Risposta valsa, no. È stato il re Carlo IX che ha firmato su decreto e che dice che il 1° gennaio sarebbe il primo giorno dell'annata, che prima l'annata Ah, bon? principiava En 1500. di Natale o di Pasqua e c'era una confusione, non sapeva in dove ne eravamo, enfin, e così, perché non era mica nata, ma bon. Dunque, qualche anno dopo, il Baba ha firmato questo decreto per fare il 1° gennaio il primo giorno dell'annata e poi così noi andiamo a festeggiare il 31. Tocca a noi, ora. Che gruppo di musica fu prima a giocare non da tutti i continenti? Allora, The Rolling Stone, Metallica o Guns N' Roses? T'as 100 qui. Quel fut le premier groupe à jouer sur tous les continents? Tu as envie de dire quoi? The Rolling Stones, Metallica J'ai envie de dire ou Metallica. Guns N' Roses? Guarda un mandat au joker, Je suis pas simple, sûre. hein? Mais dans le monde, ceux qui J'ai sont. envie de dire Metallica, Ouais, parce que je crois qu'il a Metallica- Che raison. qualche sia Gaza. Je crois que je suis d'accord avec lui. Je crois que c'est Metallica. Vi volete aiutare ad un joker? Possiamo domandare al pubblico. Di sicuro, se ce n'è una che ha sa, dai due parti, se ce n'è uno Dai che ha due sa, parti, guarda che ha sa. il primo gruppo aveva fatto il giro di Je crois que tu as continenti. raison. Moi, je dirais Metallica. Volete domandare Oui. la viso di un joker per una Non, confermazione? personne ne sait. Nimo a sa, Dimmi sa. in due pubblico non c'è mica un appassionato. Bon, allora Comme tu fate la dis, vostra ouais, Laurent, risposta. je pense que c'est ça. Di qua. Metallica. Ha inteso qualcosa? Metallica. Azzardo o sicuro? E a zia che aveva proposta, No. torna. No, no, no. Un nipote. E beh, è di famiglia Sapienza, risposta buona, bravo. Buonissima! È stato il primo gruppo a giocare nell'Antartico. E che hanno fatto scagliare il cutro. On aurait dit, Rock. Enfin, hanno giocato per 120 scientifici. 120 scientifici. Et les pingouins. Vedo. Ultima domanda di Savaria Via. Completete su proverbio. A viga zemba. Ognuno s'arramba.
a vigazamba o stomaco si sbramba, a vigazamba ognuno si lecca. Complétez le proverbe a vigazamba, ognuno zaramba, o stomaco si sbramba, ognuno si lecca. Nous nous arrêtons. Le premier, je pense. Ouais. Des soubrim. C'est qualche signe du pubblico a Devo sa? domandare. E che di voi lo Ah, qui domanda? avevamo qualche sia che a sa. Soubrim. Allora, Marie-Ange Davide. Avevamo da domandare una confermazione. Un peu bizarre. Allora, piano piano Gio. Piano piano, eh? Piano Tenete lo piano. vostro tempo, eh? Ha detto Brim. Allora, piate un micro. Come vi chiamate? Louise, Allora, Luisa, come va? ça va. Ma va da dove venite? Daiac. Agli accini sono Da più forti. monte strappato. E Allora, chi dia la vostra risposta? a risposta 1. Dunque, Allora A dite, Viga Zarampia. ognuno zaramba. ognuno s'arramba. Allora, i rossi, avete possibilità o a fiducia in degli accini, so accini anch'io, o allora o sa risposta. No, abbiamo pensato a prima, allora ma sta non sta prima. Eh ben, fiducia paga, risposta buona, yeah. Complimenti. Brava Luisa che ha vinto un regalo. Anche lei. Yeah, ma ci vuole fa fiducia agli accini, mi ci vuole mica ascoltare Marie-Ange che i baschiacci, sempre, ne sanno di più. Un laigo più per caso. Eh ben, dopo passare via. Avete 60 punti, bravi. Ma sono in testi con 100 punti, bravi. E ora andiamo a giocare a sfida. Allora, Marie-Ange, il tempo la fa qua. Di chi ma- vengo da lontano. E Maramintà gioca a sfida. A sfida è un screno di verità che si trova davanti a noi che decide di approva. E secondo la prova che tu scegli, possiamo giocare. E ma solo domanda ai due squadre di scegliere un capitano e di venire a raggiungerci qui. I più coraggiosi. In due so. Allez. Allez, venite con noi, venite. Bravo. Allora, venite qui e ci vuole incoraggiarci su screno, eh? Ce l'incoraggi lo screno. Allora, andiamo a fondo. Siete pronti? Screno! Ah, l'intreccio parodi. Allora, l'intreccio parodi è semplice davvero. Un'epoca di parodi sono da fissare a non su screno e c'è la retro a citazione o proverbio che è buono. Se quando voi trovate, vi direte verso la vostra squadra e domandate di picchianto vunzo e dateci la risposta soprattutto buona. E ti capito? Allora, ma oh screno, non faccio i parodi. Allora. Voilà. Allora, vi potete avvicinare? Avvicinatevi un po', avvicinatevi un po'. Sì. Lontano da vicino gli stessi. Può essere una frase che le parole non sono mica messe come un gioco. Per un detto io non voglio aiutare nessuno, ma per un detto io qui vengo un. Trova. I. In delle squadre, se voi sapete, potete aiutare. O vostro candidato. Anche il pubblico, se voi sapete, potete incoraggiare le squadre. È complicato questo qui, eh? Allora, se volete Allora vi posso aiutare perché questa sarebbe una I. Ah, i Durchini mi si pare che hanno picchiato. La squadra di Ugo. Un 3 manca. Un trovamento, un I corbi indulati. un combindulato. Chi mi dite? Dite, no, non vi chiedete. Un 3 manca. Un 3 manca in corbi indulati. Indulato. No, eh beh, è un screno che la decide, eh? Un screno, chi ci dite la risposta? Risposta buona, bravi! Complimenti! Un trovamento con i corpi indulati che vuole dire è un trovamento là quando mare, qualcosa che si vede di una maniera. Eh ben, complimenti ai Durchini che hanno trovato così, bravi, bravi. Ma l'avete trovato anche, eh? I rossi di noi mi si pare che l'avete trovato, no?
Appena. Appena. Non era mica tanto facile sa prova qui. E ma raminta i punti dopo a sta sfida. Allora, i rossi, avete 60 punti, bravi. Ma sono in testi con 130 punti, bravi. Tenete il vostro coraggio perché tutto può scambiare con Sciapagappo. Allora, il Sciapagappo, veramente, ci vuole 3, uno su Sciapagappo in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma sto capitale cari di 10 punti a ogni indizio. E per questo che potete proporre senza perdere punti e non va vergognate mica soprattutto. Ascoltate bene il primo indizio. E fidiate us crenu, perché l'indizio è di noi qui. Per 60 punti. Un soccorso, ma un americano con origini isolane. Avevo assai amici cantatori e una compagna popoluta quanto Letizia Gasta. Je ne suis pas corse, mais un américain d'origine insulaire. Sting. Qui me dit, j'avais des copains chanteurs et une amie aussi pulpeuse que Letizia Casta. Mi proponete? Sting, cantato con... No, risposta valsa, no. Donc c'est un américain. Allora, indizio 2 per 50 punti. In da famiglia a politica corre nelle nostre vene. Sino all'ultimo sono stato in cima du budello. Hein? C'est John General Kennedy, ça. C'est Kennedy. Potete compiere l'indizio, casomai, tanto un dubito. Come Kennedy, tu vuoi, allora aspetta. Kennedy. Rappresentavo un sogno che è proprio diventato per me un sognaggio. C'est ça. Chi mi dite? Kennedy. Per chi? John Fitzgerald Kennedy. Ouais. E qual è su Kennedy? John Fitzgerald. Fitzgerald. Mi ti detto, chi mi ti detto? Ça? Kennedy. Qual è esso? John. John. Ma perché mi ti sa fare? Con ritratto e con americano. Non era che ho ritratto si ricorda. Era d'origine corso. No, non è mica giunto qui, ma Un'amica. l'origine No, era d'origine. mica a corso. E qual era popoluta? Marilyn. Marilyn, Happy birthday. Papà, risposta buona, bravo! Dunque, Emilio, sono JFK, John Fitzgerald Kennedy, presidente americano, a parte di 1960, faceva parte della dinastia politica di Kennedy, che ha dato deputati, senatori e che ha l'appiccicatrici famosi come Arnold Schwarzenegger, certi nomi di maritato con una nipote di Kennedy. C'è una teoria che dice che JFK sarebbe stato tombo dai corsi che all'epoca lo dava contro French Connection e i corsi erano appena mischiati con questa mafia qui. Complimenti Durchini, davvero, eh? Potete sciacquare, no? Ci vuole la truolo, eh? Ci vuole la truolo. Allora, dopo a su Sciapagappo, avete 60 punti, bravi, ma sono in testi con 180 punti, bravi Durchini. E qui manda piano piano e mi attira un velo di melodia. Fa subire e ti davvero, eh? Ci vuole ascoltare un po' di ritagli, ascoltate e poi mi dite la risposta buona, 10 punti. E se voi sbagliate, d'altronde, regalate 10 punti all'altra squadra. Allora, ascoltate bene e aprite la rete sul primo ritaglio. J'attends l'amour, Jennifer. Non so. Jennifer, j'attends l'amour. Risposta buona. Ça quand même. L'hai dit trop o no? L'hai dit trop? Sì. Bravo. Allez, ascoltate un secondo. Che mi dite voi? Allora, No, da non Umbria mica. sulla Bidalba. Da Umbria e Isolana, Vital. Sappiate, risposta buona! Salutiamo i nostri amici, eh? Terzo ritaglio, oh. Village People. Macho Man. Che mi dite? Village People, Macho Man. Macho Man, risposta buona,
Oui, mais Chi so chi vi pugni in cuore, ascoltatelo. Che mi dite? Ça, je sais pas. Ah, qui c'est magnifique. Elle est belle. Hein. E ti picciato, ce l'hai già risposta? C'est Jennifer. Ça. Allez, tu la rispondi Comment d'abord. elle s'appelle déjà? Je me rappelle plus. C'est Jennifer. Ça. Mica Non. Francine Massiari. Non, non, non. No, sentite sta allora, voce. oui. C'è un'idea. Oui, oui, c'est quoi tu as dit? Un'idea o... Se Massani c'è. Non ce n'è che una oggi come Ma questa. Mais le titre, je sais pas. Ma ci ora il titolo e la persona con quale canta Francine. L'avete mica? Si a cantiamo, vabbè. No, non c'è mica Un scritto. titre. Allora pensa Pupunit, alla Sinfonia Nostrale, allora. C'est Massiani, c'est ça. Sinfonia mais le Nostrale. titre- Qual è Pinzetto. che canta la Sinfonia Nostrale? C'ho la risposta, va. L'avete mica? Tira Un nostro amore, Giancarlo Papi e Francine Massiari. Ripeto, aujourd'hui. Magnifica. E Francine la salutiamo, la facciamo forte, eh? Ecco, ti ho regalato 10 Il punti, titolo. piccato. Allora, passo l'ultimo ritaglio, c'ho la 3 o Vilmo, in due si trova questa canzone. Ascoltati bene. Oriental city, the city don't know what the city is. The rest of the crowd, but they just want C'est quoi déjà le film? Oui, non, c'est Se vi posso aiutare, si tratta di una briaghina che va lontano. Se vi posso aiutare, una briaghina che va assai lontano. Una briaghina. Su Vilmo tratta di una briaghina. Geribatrip. Essaye, hein. Essaye. Deriba Trip. Qual è su? Deriba Trip. Ce n'è 3. Udouille. Ui. Risposta buona, bravi! Oh, mi ha aiutato qui, eh? Mi ha aiutato, eh? E No, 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 e una di aiuto d'animo. Ho parlato in corso, non mica detto very bad trip, ho detto briaghina. Ah, E c'è anche una versione di Mike Tasoni che canta questa canzone. Ah, bon. Preferisco come cacciatore, eh? Perché- sicuro. Dopo aver tirato su Vilu, i rossi stanno 100 punti, bravi! Ma i nostri sapientoni di stasera sono i turchini con 180 punti, bravi! Un vinivetti che nessuno ha perso stasera, regali per tutti! I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di Azogaz con creazione profumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri joker che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari di oggi. Ci siamo campati davvero, eh? Stasera una bella partita e ringraziamo sia due belli squadre che sono venuti per giocare, ringraziamo il pubblico e Luis in particolare che ha partecipato, ringraziamo e ringrazio a Mariangela che ci ha imparato. Sapete chi voi, se volete venire con noi, da pubblico o a giocare, È semplice, sapientoni.tv. Da che a poco ritroverete tutti i diari, ma noi almeno stasera abbiamo giocato, abbiamo imparato. ma soprattutto, gente, ci siamo! Campari! A ringraziare a presto!